lampada ai miei passi. Commento al Vangelo quotidiano a cura di Don Roberto Piredda. Un caro saluto a quanti sono in ascolto della nostra trasmissione Lampada ai miei passi da parte di Don Roberto Piredda. Oggi la Chiesa ci invita a celebrare la festa di San Marco Evangelista. Adesso ascoltiamo il testo evangelico che troviamo proprio nella messa di oggi. Dal Vangelo secondo Marco. In quel tempo Gesù apparve agli 11 e disse loro: Andate in tutto il mondo e proclamate il Vangelo a ogni creatura. Chi crederà e sarà battezzato sarà salvato, ma chi non crederà sarà condannato. Questi saranno i segni che accompagneranno quelli che credono. Nel mio nome scacceranno demoni, parleranno lingue nuove, prenderanno in mano serpenti e se berranno qualche veleno non recherà loro danno. Imporranno le mani ai malati e questi guariranno. Il Signore Gesù, dopo aver parlato con loro, fu elevato in cielo e sedette alla destra di Dio. Allora essi partirono e predicarono dappertutto, mentre il Signore agiva insieme con loro e confermava la parola con i segni che l'accompagnavano. Nel ricordare l'Evangelista Marco, collaboratore di Pietro nell'opera del primo annuncio della fede, noi abbiamo nella liturgia la proposta di un brano di Marco del capitolo 16, dove troviamo il mandato missionario di Gesù. Andate in tutto il mondo e proclamate il Vangelo a ogni creatura. È particolarmente bello e significativo che in occasione proprio della festa di San Marco Evangelista, la liturgia ci ricordi un fatto fondamentale, che noi, con la nostra fede di oggi, del 2020, siamo sempre collegati alla testimonianza di coloro che hanno incontrato Gesù e che per primi poi hanno portato avanti il suo messaggio. Ci ricollochiamo sempre alle sorgenti. Il fatto decisivo è la prima testimonianza di quelle persone appunto che hanno fatto l'esperienza di Gesù, comunque hanno raccolto per primi quel messaggio, come anche Marco, scrivendo poi il suo Vangelo, che dà seguito anche, sappiamo in modo particolare, alla predicazione di Pietro. Ci riporta quindi sempre alle origini di questo grande movimento che è la corsa del Vangelo in ogni tempo. In questa corsa ci siamo anche noi. È come una staffetta. Il testimone viene passato di mano in mano. Oggi tocca a noi. Questo un po' ci dice il Vangelo. Andate in tutto il mondo, proclamate il Vangelo, abbiamo sentito, a ogni creatura. Lo dice a ciascuno di noi. Non è semplicemente un messaggio del passato. L'ha fatto qualcuno prima e basta, io ricevo questa eredità. Sì, ricevo questa eredità. La ricevo nella Chiesa, perché sono, diciamo così, grazie al battesimo uno che ha ricevuto questo dono. Ma devo portare anche io questa verità, la bellezza di questo messaggio ad altri. Io mi devo considerare come cristiano, come battezzato, a partire dalla mia vita quotidiana, un missionario, un evangelizzatore. Non vuol dire che faccio per forza chissà quali cose straordinarie o singolari, ma vuol dire che porto il Vangelo nella mia esperienza quotidiana, là dove mi trovo giorno per giorno. Sarà la vita del lavoro, dello studio, delle relazioni con gli altri, della famiglia. In quel grande panorama dell'esistenza quotidiana, Gesù mi dice: tu sei un evangelizzatore, tu puoi portare l'amicizia che hai con me. Non solo puoi, devi
realmente questa è la chiamata che ha ciascuno di noi proprio come cristiano, come battezzato. Il Vangelo ci ricorda anche che il Signore è con noi. La reazione di quelle persone che hanno ricevuto per primi questo invito da parte di Gesù qual è? Essi partirono, predicarono dappertutto, mentre il Signore agiva insieme con loro e confermava la parola con i segni. Anche oggi il Signore non solo ci invita ad evangelizzare, ci invita a portare il Vangelo dopo averlo accolto, questo è il primo passaggio nella nostra vita personale, portarlo appunto agli altri. Ma ci dice anche che Lui è con noi, non solo dà un comando, ma è Lui che agisce per mezzo nostro, ci dà forza, luce, grazia per avere una vita sempre più evangelica, che quindi parli agli altri, sia una testimonianza significativa del suo amore e della sua verità. Chiediamo al Signore davvero che questo invito che investe la nostra esistenza non lo lasciamo cadere in vano, ma anzi lo raccogliamo e lo portiamo avanti con impegno. Lampada ai miei passi. Commento al Vangelo quotidiano a cura di Don Roberto Piredda.